Maggioli, gioca dentro per Griffin, che poi gioca due, un pallone di ritorno per Maggioli. Grifin esita un attimo, la palla torna fuori, Maggioli da 3 punti, Capitano Maggioli. Harris scarica a Cutolo con i piedi per terra, realizza Cutolo, parità, ottima lettura di Harris. Vedete come abbiamo appena detto i costanti raddoppi su Uber, Santi Angeli va ad attaccare il canestro e realizza Cutolo, va Cutolo. Tripla per lui e vantaggio bianco-blu, 73 a 72. Il blocco di Maggioli, Uber fa proseguire a Valentini, arresto e tiro di Valentini, ottimo canestro. Pecile, 4 secondi per il tiro di Bologna, Vitali, Harris, va sulla sirena Harris, ottima circolazione della bianco-blu. Un canestro che era improbabile, Uber per Maggioli, canestro bianco-blu e fallo. Santi Angeli, il blocco, Santi Angeli fa saltare Vitali, poi cerca e trova il suo capitano. Ed è ancora Maggioli, 81 a 80 per la Fideli, 1 minuto e 46 secondi alla fine della gara. Pecino per Cutolo, Cutolo dall'angolo, non si arrende mai l'acqua fortitudina, 83 a 81 per la bianco-blu. E poi questa palla rubata per il contropiede di Valentini che va a schiacciare, più di due per la Fideli, 85-83. Attacco per Pecile, l'uscita di Maggioli, raddoppiato Pecile. Vitali evita l'anticipo, sbaglia, è rimasto toccato da Mosley. Recupera Pecile, Vitali ancora, ha un tiro aperto e realizza Vitali, la tripla del sortasso a 39 secondi. 39 secondi, alla fine, sortasso bianco-blu. Maggioli, non azzarda il tiro Valentini, va sul blocco e va a sfondare Valentini. 26 secondi. Realizza David Cournot, più due per la bianco-blu. Non va il secondo, palla nelle mani di Iesi, 16 secondi alla fine, più due per Bologna. Hoover, blocco di Maggioli, Mosley, Hoover per il taglio di Griffin che va in esitetto e realizza. 87 secondi, 87 pari, 87 pari, 6 secondi alla fine. Finale pirotecnico, Harris, supera la metà campo, due secondi, Harris si arresta, prende il tiro. Canestro, canestro si la sirena. Ricky Harris, Ricky Harris fa volare la cura bianco-blu sulla terza vittoria consecutiva in questo incredibile inizio di stagione.